L'aumento dell'IRAP alle imprese e la rimodulazione delle aliquote IRPEF decisa dalla Giunta regionale per coprire il deficit della sanità sta suscitando fortissime polemiche tra le associazioni datoriali e non solo. In sede di approvazione ieri non sono mancati mal di pancia tra gli stessi esponenti della maggioranza che hanno finito per votare il provvedimento per disciplina di partito. Questo mentre il governo Renzi ha avviato una politica di riduzione delle tasse che potrebbe essere vanificata dalle politiche attuate a livello regionale. Sull'aumento dell'IRAP interviene con una durissima nota la Confindustria della Sardegna Centrale. L'aumento dell'IRAP proposto dalla Giunta e deciso ieri dal Consiglio regionale, scrive il presidente Roberto Borgnoli, è un fatto molto grave per le imprese che dopo anni di dura recessione si attendevano un po' di respiro e che invece sono costrette a fare ulteriori sacrifici in un momento peraltro ancora molto delicato. All'aumento dell'IRAP si aggiunge quello dell'IRPEF e ciò avrà ripercussioni sulla ripresa dei consumi interni, sottolinea il presidente della Confindustria nuorese. L'associazione nuorese ribadisce la propria contrarietà all'aumento della pressione fiscale proprio nel momento in cui si intravedeva la luce alla fine del tunnel. L'aumento dell'IRAP per Borgnoli infatti scoraggia la ripresa attesa per il 2016, andando a colpire le imprese e le attività produttive già tartassate da una pressione fiscale che in Italia tocca livelli record. L'IRAP è un'imposta ingiusta e profondamente sbagliata perché tassa la produzione e frena investimenti e assunzioni, conclude il presidente della Confindustria nuorese. Ricordiamo che l'incremento dell'IRAP annunciato per il 2016 si aggiunge a quello già attuato con la finanziaria 2015 che aveva rialzato le aliquote in parte abbattute dalla finanziaria precedente.